A cammini dei barmi, per i strati di un meccano. Amvati in giro e un par di messi in un'alcosa, fuori di me ricordo. Levami in scio il mio paese. Indola è la pianta che ho piantò il cinzanino un dì della festa di alber, quanta sera in prima elementare. E che era tenazza al tabacchino. E la cadi arca. E più c'è il fontanello che entrava un'acqua bella, fresca e c'era. E i bocor di un rizzo distratto. Un' carta di un villa che ostragiava il carbone. E un fioraio a curaio madre a Catansù. E la sciora fagetti che vendeva i stringhi dell'Iguizia. Un carruccio con la rosetta che mi regalava i cartitti di velina di naranze. E l'amore. la madame che non so parlare francese. Che l'avvendeva i peniti a dei francesi. E il mio papete. La maglia girolluma. Il borsotto. E i propri. con i violetti e i biopio. E un lago con quella bella acqua giara. Celeste come il cielo. che non so. Ma che più proprio non ho da nessuno. E pensavo che l'ho passato trent'anni. E appena un giro più sale. E pure le più cambiolene. che non è maccagno. O resta tu ma un gran magone. in fondo al cuore. Per chi si chi è più. E per tutta quella buona gente che la amo su bene. Chissà. Chissà se tra altri trent'anni. Un quaiciotto o una quaiciotta. La ricorderà di me. E se una è maccagno. O cambierà anche a mo' la pace.